A casa degli altri. Scusi signora, puoi portarmi un bicchiere d'acqua? Tieni. Grazie, di cuore. Io la stimo, sei molto gentile. La ringrazio. Grazie di cuore. A casa mia. Oh, portami subito un bicchiere d'acqua. Tieni. A casa degli altri. Oh, perbacco. Per dindirindina. Porca cutrettola. Madonna. A casa mia. Porca puta. A casa degli altri. Ma dove è qua questo gioco? Cioè, è proprio noioso. Tu che ne pensi? Cioè, è bruttissimo. Cazzi, c'è un po' brutto. A casa mia. Oh, perbacco. Ma non è una cosa che mi ha fatto. No, non è una cosa che mi ha fatto. No, non è una cosa che mi ha fatto. Grazie a tutti.